Bene, eccoci insieme anche oggi. L'ospite è Gianni Finotto, coordinatore del Master sulla sicurezza nel mondo del lavoro denominato STEPS, che significa Scienze e Tecniche della Prevenzione e della Sicurezza, organizzato dall'Università Ca' Foscari di Venezia nell'ambito della Challenge School, che si occupa appunto di master post laurea, e anche con la collaborazione dell'INAIL e del COBIS. Il COBIS è il Comitato Paritetico Bilaterale Regionale per la Sicurezza. Questo è un argomento che abbiamo già affrontato, devo dire, anche in altre occasioni. È sempre un argomento di straordinaria attualità, anche se va ricordato che per fortuna, leggo alcuni dati, in particolare nell'artigianato, cioè il livello della sicurezza è aumentato notevolmente negli ultimi anni, e anche l'incidenza degli incidenti, scusate il gioco di parole, comunque è notevolmente diminuita. Detto questo, l'attenzione non va certo abbassata, tant'è che fra le iniziative che avete realizzato c'è anche quella di un DVD, la cui caratteristica è quella di porre il lavoratore al centro. Quindi un DVD che non dice solo cosa bisogna fare, ma soprattutto come questo bisogna fare. Torniamo a parlare del master. Il master post laurea è indirizzato a che tipo di laureati? Allora, il master post laurea è indirizzato a qualsiasi soggetto laureato con laurea triennale piuttosto che specialistica o di vecchio ordinamento o di natura magistrale. Non abbiamo scelto come... Quindi, parlando di Venezia, si può iscrivere un laureato in lingue orientali, in chimica industriale? Sì, esattamente. Questa è stata una scelta che noi abbiamo fatto fin dall'inizio. Non abbiamo voluto costruire un master di specializzazione puntando fin dall'inizio per l'appunto con una laurea specifica, ma abbiamo teso ad aprire a tutte le lauree. Al master hanno partecipato e partecipano attivamente studenti laureati in materie scientifiche, tecniche, umanistiche, giuridiche, di natura economica e così via. Noi costruiamo uno zoccolo duro nei primi mesi del nostro percorso formativo per poi allineare tutti gli studenti a quello che deve essere un elemento di approfondimento che avverrà nella seconda parte del semestre. Il master dura un anno e abbiamo la possibilità ed è a numero chiuso, 30 ed è a numero chiuso. Studenti. Noi abbiamo scelto il numero chiuso per un motivo semplicissimo. Con il numero chiuso riusciamo a garantire una qualità della didattica veramente importante. Se noi apriamo a un numero molto più alto rispetto ai 30, non riusciamo più a garantire questi aspetti e quindi perderemo in qualità dell'insegnamento e soprattutto dell'apprendimento da parte degli studenti. Voi dite anche un'altra cosa molto importante, che il master, il vostro master, risulta uno dei pochi in Italia che garantisca la possibilità di un contratto di lavoro entro un anno dal diploma. Questo è un dato di fatto. È un dato di fatto che c'è testimonianza, per noi è importantissimo perché oltre all'attività dell'insegnamento nell'ambito della sicurezza poi noi puntiamo a quella che è la collocazione del masterino una volta conclusa l'attività. Questa collocazione diventa particolarmente importante. Come si chiama? Masterino? Un masterino, ok? Quindi uno masterino, che fa il master diventa un masterino, ok? Quindi... E una volta quindi concluso il percorso c'è una nostra attività di placement che punta proprio alla piena occupazione. Abbiamo avuto tra l'altro un articolo estremamente significativo del Corriere della Sera di febbraio scorso, febbraio di un anno fa, in cui questo master è uno tra i pochi in Italia che dava la piena collocazione lavorativa. Vedete, ci sono delle motivazioni a questo, nulla nasce per caso. La motivazione è innanzitutto l'alto livello di preparazione che hanno i nostri studenti. Quindi una volta conclusa l'attività del master, questi entrano direttamente nell'ambito del mondo del lavoro. Il master si chiama Executive per Challenge School. Executive significa avere un master molto professionalizzante, quindi non si ritorna a fare accademia per un altro anno, ma si entra direttamente in quelle che sono le problematiche specifiche del lavoro e della professione che stiamo affrontando. L'altro aspetto è la nostra rete di contatti con le piccole, medie e grandi industrie di questo tessuto produttivo, con quelle che sono le associazioni di categoria, con quelle che sono le associazioni dei sindacati dei lavoratori e con quelle che sono poi le società di consulenza che si occupano in particolare dei problemi della sicurezza e dell'ambiente. Ecco, detto che la cultura serve comunque, assolutamente. Ma considerando il fatto che a questo master può accedere un laureato in qualsiasi disciplina, uno teoricamente potrebbe bastare un anno solo, cioè non è necessario essere laureati a questo punto, perché uno che si laurea in marketing, piuttosto come ho detto in lingue orientali, ricomincia da capo.
affronta una materia che nulla ha a che fare col percorso precedente. Esattamente, affronta una materia che ha nulla a che fare col percorso precedente, però una forma mentis adeguata per poterla affrontare nel modo corretto. Questo è la base, serve. Quindi la cultura è fondamentale. E poi perché quello che noi andiamo a introdurre all'interno del master non è solamente una addizione nozionistica di quelli che sono i problemi in materia di sicurezza, ma entriamo in quelli che sono invece ed abbracciamo le problematiche della cultura della sicurezza, e quindi i nostri studenti, una volta fatto il master, diventano dei veri e propri vettori di sicurezza all'interno delle aziende. Tenga conto poi che vi è una specificità legata al patrimonio di studi fatto in precedenza, quindi chi entra nell'ambito della gestione della sicurezza in un'azienda con problematiche orientate all'organizzazione molto probabilmente ha alle spalle un percorso di economia piuttosto che di ingegneria gestionale. Ecco, una laurea invece tecnica garantisce invece delle operatività di natura diversa. Ma è questo che volevo capire, quindi per ovvia vicinanza professionale, so che ad esempio a Venezia c'è la laurea in lettere con indirizzo giornalistico. Allora, uno si laurea in lettere con indirizzo giornalistico, può fare il vostro master e si presenta come cosa? Cioè, intendo dire, è più un laureato, tra virgolette, in lettere o un laureato in sicurezza nel mondo del lavoro? È un laureato in lettere che ha una specializzazione in materia di sicurezza. Noi infatti abbiamo quest'anno, a questa edizione, c'è un ragazzo che è laureato proprio ha fatto una laurea proprio in giornalismo e adesso sta approfondendo quella che è la tematica della sicurezza perché si vuole specializzare proprio in questi aspetti. Ecco, augurando a lui chiaramente anche che nella professione magari gli possa servire, ma intendo dire una professione giornalistica, altrimenti uno col vostro master può porsi sul mercato del lavoro in che maniera? Allora, si pone nel mercato del lavoro con una serie di declinazioni. Vede, l'ambito della sicurezza è estremamente vario e spazia tra le misure tecniche, le misure organizzative, le misure gestionali, le misure legate all'attività di formazione, informazione e addestramento. Quindi una volta fatto il master ognuno seguirà quella che in poche parole è la sua declinazione più specifica e quindi avrà la possibilità di essere impiegato proprio in questi aspetti. Tenga conto che poi alla conclusione del master noi abbiamo la possibilità non solo di avere dei titoli accademici che vengono dati proprio dall'università sulla base di un percorso post laurea, ma anche dei titoli professionali. I titoli professionali sono quelli di responsabile del servizio di prevenzione e protezione in tutti i settori di attività produttiva. Questo è stato possibile grazie all'intervento, al patrocinio, alla collaborazione con la Regione del Veneto, in particolare con la Direzione Prevenzione. Invitiamo intanto a guardare anche in camera perché è più convincente. So che di fare una domanda forse banale, ma cosa insegnate nel master? Perché quando parliamo di sicurezza nel mondo del lavoro, uno così, gli verrebbe anche da pensare che siccome tutto non si può sapere, uno magari in poche ore se la cava. In realtà non è così, allora, è un anno di studio. Allora, io intanto la invito a venirci a trovare, questo è il primo invito che le voglio fare. Che cosa insegniamo? Beh, abbiamo un programma di 1550 ore, quindi di materie ce ne sono parecchie. Ecco, allora, iniziamo con un percorso importante da un punto di vista giuridico. Quindi noi entriamo in quelle che sono le problematiche specifiche legate alla normativa, all'evoluzione normativa e all'applicazione della normativa. Da qui entriamo nell'ambito di quelli che poi sono gli elementi necessari da un punto di vista tecnico-scientifico per affrontare le problematiche della sicurezza, che si declinano nelle varie tipologie di rischio, rischi per la salute, rischi per la sicurezza, rischi di natura trasversale dell'organizzazione piuttosto che di natura ambientale. E da qui entriamo poi per ogni tipologia di rischio in elementi di approfondimento. Tenga conto quindi che questo percorso di 1550 ore è strutturato attraverso 7 moduli, e si conclude nell'arco di un anno. Ci sono 12 sessioni d'esame all'interno, scritto, orale ed esercitazioni, quindi è un percorso estremamente impegnativo per gli studenti. Non solo, c'è una tesi finale originale con presentazione come esame conclusivo, quindi direi che è un percorso estremamente importante, denso e di alto livello. Visto che avete già un'esperienza consolidata e dite che appunto questo master facilita l'ingresso nel mondo del lavoro, quali sono i settori che guardano con più attenzione? Allora, i settori che guardano... Grazie. Allora, i settori che guardano con più attenzione
ai nostri masterini sono i settori produttivi tra i più diversi, quindi le aziende che si collocano sul mercato e che hanno la necessità di avere delle professionalità importanti all'interno di quello che è il panorama dell'azienda. Sia artigiani che grandi Sia industrie. artigiani che attività industriali, ma non solo, anche l'attività del terziario e dei servizi e le società di consulenza che si occupano proprio di consulenza alle imprese, quindi trovano nei nostri studenti già delle persone efficacemente formate per affrontare direttamente le problematiche della sicurezza e della salute nel mondo del lavoro. Voglio così, se posso, sottolineare un aspetto. In 30 secondi? In Sì. 30 secondi. Nel 2010 la Commissione parlamentare d'inchiesta sugli infortuni e sulle morti bianche ha voluto approfondire l'interesse nei confronti del master. Abbiamo avuto un'audizione in Senato proprio perché era un percorso innovativo e diverso. Abbiamo avuto i complimenti da parte della Commissione, non solo, ci è stato detto, e questo ci rende estremamente in qualche modo soddisfatti e felici di questo, ci è stato detto che è un modello da esportare anche in altre regioni. Grazie a Gianni Finotto, che ricordo essere il coordinatore del master denominato STEPS, che è simpatico come acronimo, Scienza e Tecniche della Prevenzione della Sicurezza, promosso dall'Università Ca' Foscari di Venezia nell'ambito della Challenge School e organizzato in collaborazione con l'INAIL e con il COBIS, che è il Comitato Paritetico Bilaterale Regionale per la Sicurezza. Grazie. Sottolineo solo prima della sigla che questo master è importante anche perché permette un più facile accesso nel mondo del lavoro. Quasi tutti i masterini hanno trovato entro breve, entro un anno, collocazione. Esattamente. Grazie, a voi alla prossima. Grazie.